Il film e ambientato in un tranquillo villaggio di campagna ad Anvers, in Ucraina, dove viveva una coppia, Nicola e Nastia, che aspettavano il loro primo figlio. Vivevano una vita semplice in armonia con la natura e erano conosciuti come I primi residenti della zona a costruire una casa ecosostenibile. Nastia, un artista talentuosa, amava disegnare e intagliare il legno. Aveva persino scolpito una piccola statua di Angelo per Nicola, simbolo di protezione e amor. Nicola, invece, era un insegnante con una passione per matematica, fisica ed ecologia, andava a scuola in bicicletta ogni giorno, piccolo riflesso della vita semplice che entrambi apprezzavano. Buongiorno, terrazza, ma che la vita pacifica sarebbe presto stata spezzata, perché la loro casa aveva pochissimo accesso all'elettronica e Nicola e Nastia non sapevano cosa stesse succedendo oltre il loro tranquillo villaggio. Solo quando Nicola vide una televisione a scuola scoprì la verità sconvolgente. I manifestanti erano stati massacrati nella capitale e un'invasione russa era imminente. A Donetsk si erano verificati scontri sanguinosi con la polizia speciale Burkett e avevano causato la morte di centinaia di manifestanti. Di conseguenza il presidente Yanukovych fuggì dal paese fu votato all'unanimità fuori dall'incarico. Le surrichieste di intervento russo culminarono nell'invasione e occupazione della Crimea. La vita in classe continuava, ma le tensioni crescevano. Uno studente, Ivan, cominciò a trattare Nicola con ostilità, vedendolo come strano e diverso. Nicola però rimaneva calmo, convinto che paese gentilezza fossero più forti dell'odio. Entrambi sappiamo che non appartiene chi. La mattina seguente, sulla strada per la scuola, Nicola vide alcuni soldati fermi sul ciglio della strada, ma non si fece caso. Tuttavia, arrivato a scuola trovò un luogo stranamente vuoto, la televisione confermò che l'invasione russa era iniziata. Nicola corse a casa in preda al panico, ma era troppo tardi. I soldati russi avevano fatto irruzione nella loro abitazione, Nastia era stata picchiata e Nicola catturato mentre cercava di proteggerla. Togli le mani da lei, maledetto. No, non toccarla, è incinta. È mio marito. Guarda la sua faccia, è sicuramente una spia. No. Una volta accertato che non erano spi, i soldati diedero fuoco alla casa e si prepararono a partir. Ma Nastia, in un ultimo atto di sfida, lanciò loro una pietra e un soldato la sparò immediatamente. Nicola crollò piangendo, stringendo il corpo senza vita della moglie mentre la loro casa bruciava dietro di loro. Ore dopo, due membri della milizia ucraina trovarono Nicola e lo aiutarono a seppellire Nastia. Lo portarono alla loro base, sebbene fossero diffidenti e sospettassero che fosse una spia. Fu lì che Nicola prese una decisione che gli cambiò la vita, voleva unirsi all'esercito, non per ambizione ma spinto dal dolore e dalla sed di giustizia, deciso a scacciare gli invasori dalla sua terra natale. Iniziò un nuovo capitolo, l'addestramento militare fu brutale. Uomo pacifico che non aveva tenuto in mano un'arma, Nicola faticava a smontare e rimontare un fucile. I suoi compagni ridevano quando rivlò il suo nome di battaglia Celto, Raven, ma lui non si arrese. Si elle n'aveva più duramente di chien qu'altro, sans âme lasciare la piccola statua dell'angelo, il suo ultimo ricordo di Nastia. Puoi chiamarmi Raven. È già morto, comandante, signor, la guerra finirà mentre tu ancora t'enteni. Passarono settimane, si aprì un programma di addestramento per Sekini, con pochi volontari, l'esercito cercava reclute. Nonostante gli scerni, Nicola si fece avanti per dimostrare il suo valore. Smontò e rimontò un AK-47 bendato in meno di 20 secondi. Lentamente i compagni cominciarono a rispettarlo. Grazie al suo background in fisica e matematica, Nicola excelleva nella teoria del secchinaggio, calcolando rapidamente distanza e direzione del vento, ma la pratica sul campo era difficile a causa del pessimo equipaggiamento ricevuto. Tuttavia rifiutò di arrendersi. Durant la prova finale, utilizzò la luce di un bengala per misurare la distanza e sparò nel buio total colpendo il bersaglio in pieno centro. Passò con il massimo dei voti e fu assegnato a un'unità d'élite. Nella sua prima missione, il team di Nicola doveva riconquistare un posto di blocco dal forze russe. Si infiltrò silenziosamente e attese il momento giusto. Quando apparro du civili maltrattati dal nemico, la squadra colpì rapidamente neutralizzando i soldati e innalzando la bandiera ucraina in segno di vittoria. Tornato alla base, Nicola visitò la sua vecchia scuola, un tempo piena di risate, ora solo un guscio polveroso di ricordi, gli risvette la terribile notizia che un suo compagno era stato ucciso da un secchino russo, e il dolore e la rabbia dentro di lui crebbero ancora di più. In una missione successiva, la squadra piazzò esplosivi in una foresta in attesa del passaggio del truppe nemiche. Quando arrivò il momento, Nicola esitò, terra i soldati s'era Ivan, il suo ex studente ora in uniforme russa, ma all'ordine dato fece esplodere la carica, sterminando la squadra nemica incluso Ivan. Bel lavoro, disse semplicemente il capitano. Ivan ha fatto la sua scelta. Chi è Ivan? Il mio ex studente di Orlivka.
Ha fatto la sua scelta, come lo fatta io. Te era una battaglia l'altra, Nicola si avvicinò al capitano, condividevano story, il capitano gli mostrò la foto dei sua figlia mettendo di non aver medetto loro c'era un soldato, mentre Nicola mostrò la statua dell'angelo, l'ultimo peso della sua amata Nastia. Poco dopo l'unità di Nicola si preparò per un altro grande assalto, ma questa volta persi il controllo vedendo te era le fila nemiche l'uomo che aveva ucciso sua moglie. Senza aspettare ordini aprì il fuoco, uccidendo che l'uomo ma anche esponendo la loro posizione. I russi reagirono e il capitano fu ucciso nel caos. Bersaglio ostile a ordis, posso sparar. Negativo, continua a osservar. Oh, perfetto, posso sparar. In mezzo a una pioggia di proiettili, Nicola trascinò il corpo del capitano al sicuro, sopravvivendo contro ogni provisione. Quando si sono informazioni utili, faccio accertamenti e livelli alti. Chi se ne occupa? Dobbiamo andare? Ossessionato dal senso di colpa, Nicola intraprese missioni in solitaria per eliminare obiettivi nemici finché non fu ferito. Rispondi, dove sei? Mentre si riprendeva, ricevette informazioni cruciali. Era stato identificato il secchino russo che aveva ucciso il suo capitano, si chiamava Sari, noto per aver ucciso soldati ucraini e per pubblicare video online per diffondere pora. Secchino russo, nome in codice Siri, aveva già ucciso 5 nostri secchini e TR mitragliatori, lavorava con un calibro 12.7 a lunga distanza, soprattutto 1,5 km, con proiettili a gran gittata, pubblicava i sua video per demoralizzarsi. Dannazione, uno di questi video mostra il nostro capitano du giorni fa, con lo stesso tipo di proiettili che avevano accampato bene? Seppelliamolo sotto di tonnellate di quella roba. Raven, c'est del posto, spiegaglielo, la pianta contiene stoccaggio di cloro pressurizzato, sarebbe un disastro ambientale, non possiamo danneggiare i cilindri. Il secchino probabilmente si era nascosto nel magazzino con il cloro. La prima copia di secchini prendeva il primo hostile, s'erano autonemici nel territorio, seconda e terza copia i successivi, il compito era semplicemente librar l'accesso al complesso. Preparati, Raven. Pronto, sono pronto. La squadra di Nicola si infiltrò. Durant l'operazione Nicola incontrò il soldato che aveva bruciato la sua casa, non esitò e lo uccisi sul posto. Arrivò lo scontro final. Il pacifista avrebbe dovuto spararti quando non ha avuto l'occasione. Siamo pronti a partir, rapportò. Primo pronto, secondo pronto, terzo pronto, quarto pronto, bersaglio avvistato, codice verde, conto alla rovescia, uno, fuoco. Dannazione, se lo sapessi, che l'idiota spara a Casaccio. Raven, ve. Gruppo, rapporto. Nessuna connessione con il gruppo, rapporto a me. Lo. Aggiornamento, qual è la situazione? De sens, cosa è successo? Secchino, torna alla tua posizione, proteggi l'ingresso. Tornò al suo posto solo per trovare una statua dell'angelo, era una trappola. Nicola apparve e lo attaccò con un coltello, mentre una granata eliminava il supporto di Sari. Mentre arrivavano rinforzi russi, Mika usò la radio di Sari per inviare un messaggio inquietante. Pagre perseio che hai fatto. Quando i camions nemici avanzarono, le forze ucraine li agguantarono e li annientarono. Infine, Mika visitò la tomba di Nastia, aggiustò la croce caduta e rimase in silenzio davanti alla morte della sua vita, resta con me, per sempre. Anche il suo cuore desiderava restare, sapeva che la guerra non era finita, doveva continuare a combattere per il suo paese, per la sua memoria e per tutti quelli che erano caduti. La morale della storia è questa, in guerra non tutti gli eroi nascono, alcuni si forgiano attraverso la perdita, il dolore è un amore indistruttibile. Quando la pace viene distrutta dalla crudeltà, anche l'anima più gentil può diventare un protettore letale. Il viaggio di Mika è fatto di dolore e coraggio, dove l'amor diventa il carburante per sopravvivere e combattere. Il film si ricorda che in guerra rischiamo non solo la vita, ma la dignità, i ricordi e la speranza di un futuro degno di essere vissuto.